L'impianto di depurazione delle acque è una delle opere più attese dai territori dell'Alto Agordino. Finalmente l'intervento è in fase di realizzazione, servirà circa 10.000 persone e funzionerà su due linee, una per la bassa stagionalità turistica e l'altra per l'alta stagione. Parte quindi da Malgacciapella e arriverà ad Alleghe. La realizzazione dell'impianto di depurazione, di cui da anni se ne parla e che finalmente troverà la sua realizzazione con l'ipotesi di chiusura e messa in esercizio nel 2024, sicuramente ci dà una grande speranza per il futuro, soprattutto per un ambiente che noi dobbiamo preservare. L'opera, realizzata per stralci, costerà 14 milioni di euro ed è frutto dell'accordo sottoscritto tra i comuni di Alleghe e Roccapietore con ATO, BIM GSP e Veneto Acque. La condotta sarà lunga 15 km e da Masarè di Alleghe risalirà fino a Malgacciapela, nello stesso territorio interessato dai cantieri che la Regione ha avviato nel post Vaia. La nostra speranza è che si possano legare quei cantieri al nuovo cantiere del depuratore e della condotta che quindi scenderà da Malgacciapella fino a Masarè, convogliando sostanzialmente buona parte dei due comuni di Alleghe e di Roccapietore. Un lavoro importante per la vallata del Cordevole che dovrà arrivare in tempo con la depurazione del lago di Alleghe in occasione delle Olimpiadi del 2026. Anche i nostri due territori che assieme fanno oltre 300.000 presenze turistiche annue avranno una carta d'identità sicuramente migliore.